Cantiamo l'inno. E ora, cari fratelli e sorelle, ora che lo sguardo di Sant'Agata, che va serena incontro al martirio perché è forte del Signore, e va serena nella nostra città per portare un messaggio di amore e di fede, incrociamo il suo sguardo e preghiamo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Mentre viene preparato il busto reliquiario per passare in mezzo a noi e viene preparato lo scrigno delle reliquie, preghiamo insieme con la corona agatina. Ci rivolgiamo anzitutto a Dio, Padre nostro, dicendo: Signore Dio, Padre Santo, noi ti ringraziamo perché ci hai donato come celeste patrona Sant'Agata, plasmata dallo Spirito Santo come Vergine sposa del Signore Gesù, e ti chiediamo di essere attratti dalla sua testimonianza a vivere un'autentica vita di fede, di speranza e di carità. Fa che anche noi rifugiamo, come lei ha fatto, dalle tentazioni di ogni tipo, con le quali il tiranno quinziano, strumento del maligno, voleva strapparla al tuo amore, perché possiamo aderire a te, Dio, uno e trino, e alla tua parola di salvezza. Diciamo insieme: Padre nostro, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Sant'Agata è stata coronata della corona del martirio da Gesù Cristo e dalla Vergine Santa, come vediamo nell'abside, affrescato nell'abside della nostra cattedrale. Perciò ci rivolgiamo alla Madonna e diciamo: Maria, Madre di Cristo e Madre nostra, Regina dei Martiri, che hai coronato la Santa Vergine Agata con il diadema del martirio insieme a tuo Figlio Gesù, fa che la nostra esistenza sia adorna dei gioielli più veri di ogni virtù: la prudenza nell'agire, la giustizia nell'operare, la fortezza nelle prove, la sobrietà nell'uso di ogni bene, ma soprattutto la più grande delle virtù, che è la carità. Ave Maria. Con te, tu sei benedetta fra le donne, E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E ora ci rivolgiamo a Sant'Agata. Gloriosa Sant'Agata, che con una fedeltà sponsale non hai tradito le promesse del battesimo e l'amore a Cristo Gesù, benedici questo popolo di Catania, la Chiesa perché sia fermento evangelico, le istituzioni civili perché operino nella giustizia e nella trasparenza, tutti i cittadini, le famiglie, i poveri, i carcerati, gli immigrati, perché tutti aspirino a vivere una vera vita cristiana, lontana dal peccato, profumata di fede, carità e speranza, degna di chi vuole essere tuo devoto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Agata Vergine Martire, Prega cittadini, cittadini, cittadini. E ora cantiamo l'inno mentre viene portato fuori lo scrigno.
paradiso, coronata di vittoria. O Santa Catana Gloria, per noi prega, prega di lassù, tu che splendi in paradiso.